Abbiamo l'onore di avere i ragazzi di Blizzard Cosplayer Italia! E allora fateglielo l'applauso ai ragazzi di Blizzard Cosplayer Italia in compagnia di Chiara. Raccontaci velocemente chi siete e dove possiamo trovarvi. Allora, intanto grazie mille, ciao a tutti. Ringraziamo Epicos per averci invitati. Il nostro stand è lì dietro di voi, potete venirci a trovare per chiedere informazioni. Noi siamo un gruppo di cosplayer, ovviamente tutti appassionati dei giochi Blizzard. Ci piace trovarci alle fiere per passare il tempo in compagnia, esporre i nostri costumi che sono tutti praticamente autoprodotti, e siamo un gruppo di cosplayer, alcuni professionisti, altri amatoriali, e spero vi piacciono i nostri costumi e vi stiate divertendo. Grazie a tutti. Grazie Chiara e grazie a tutti i ragazzi di Cosplayer di Blizzard Cosplayer Italia.